E cercai un'ultima volta di accordarmi con il corso il suono dell'acqua. Niente da fare quella sera, non c'era armonia fra musica e lamento. Risalì la strada dei carri e presi via del nevaio. Non c'era nessuno per le vie di tre gesta. Continuavo a tremare e camminavo guardando basso, quasi avessi smarrito qualcosa. Avevo in bocca un sapore guasto di whisky e di giorni andati a male. E in testa un ronzio di aeroplani. Ma camminavo e sentivo la vita seguirmi come un barattolo legato alla coda di un cane. Andai dietro alla mia ombra in un vicolo e la vidi imboccare la strada che portava una luce lontana dalle mura. Grazie. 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 Grazie.